so che non mi volete qui. Nemmeno io vorrei esserci. Ma non sono venuto qui per me. Sono venuto qui per lei. Lei ha cercato di dirvi delle cose, ma voi eravate troppo distratti per ascoltarla. Se ve ne state zitti per un secondo, vi dirò quello che ho da dire. Dopodiché non mi rivedrete più. Un giorno ho rubato una tanica di benzina da una Chevrolet. Volevo darle fuoco e l'ho fatto. Solo che non avevo previsto che i pezzi di metallo sarebbero schizzati da tutte le parti. Stavo per restarci secco. Mi sono risvegliato in ospedale e il medico mi fa: figliolo. Io gli dico: quale figliolo, testa di cazzo? E lui: ti sei fatto saltare un testicolo. Avevo perso un coglione, così. Sono impazzito, cazzo. Ho aggredito un'infermiera, un medico, non lo ricordo neppure più. Così sono finito al riformatorio, ma anche lì non riuscivo a pensare a nient'altro che al mio coglione. Mi manca un coglione. Perciò sono scappato da quel posto di merda e sono andato a cercarlo, ma non l'ho trovato. Poi una sera me ne stavo seduto sul cesso a cagare. Mi guardavo le palle, guardavo questa specie di sacchetto di pelle flaccida dove prima c'era il mio coglione sinistro. Ed è stato lì che ho visto quello destro. Per la prima volta. Ho detto: porca puttana, il mio coglione! Ehi, guarda, ho ancora un coglione, giusto? Un coglione sano che funziona. Dio, quel cazzo di diavolo, chi cazzo vi pare a voi mi ha lasciato con un coglione sano? Ho ancora un coglione, cazzo, e funziona. E mi funziona pure l'uccello. Tu hai perso tua moglie. E tu la tua mamma. Io ho perso il mio coglione. Fanculo, cazzo. Avevo detto alla nonna che sarei andato a fare una passeggiata con lei ed è quello che farò.